الصلاة على النبي والسلام على الرسول والأنبياء المرسلين كلهم مكرمون. Blessings be upon Nabi, peace be upon the messenger and the prophets who were sent, all of them were honored. Il profeta Hud, alayhi salam, era il primo profeta arabo della tribù dei Ad, il popolo più forte della storia, persino più forte dei tanti temuti faraoni. Se qualcuno diceva a uno di loro di staccare con le sue mani una roccia dalla montagna, la staccava con molta facilità. Dopo il diluvio, la terra rimase pulita dai miscredenti e dall'idolatria. Era una terra nuova con credenti veri. Tutti credevano in Allah. Passarono pochi secoli dal diluvio e la gente cadde di nuovo nella miscredenza. La storia del profeta Hud e del suo popolo è menzionata nel Corano, ma non c'è né traccia nella Bibbia. Il popolo di Ad portava il nome del re che lo governava, il quale viveva nella città di Erama. Abitavano in una zona affacciata sul mare arabo chiamata Ahqaf, tra lo Yemen e Oman. C'è una sura nel Corano che porta lo stesso nome. La parola Ahqaf significa montagna di sabbia. Questa zona era un punto di incontro del traffico commerciale tra la Cina e l'India da una parte e il nord dell'Arabia e l'Europa dall'altra. Si cambiavano merci di tutto il mondo: incensi, profumi, oro, seta, legno, frutta secca e altro. Gli Ad parlavano l'arabo ed erano di statura molto alta, forti, ricchi e potenti. Vivevano nella valle e costruivano palazzi con alte colonne adatte alla loro statura gigante. Allah racconta di loro nel Corano e ricorda la gente di Ad e di Ram dalle alte colonne. La loro civiltà era molto prosperosa, non paragonabile a nessun'altra. Avevano delle terre fertili, fiumi e laghi, come è stata descritta nel Corano. Gli Ad furono i primi che tornarono all'idolatria dopo il diluvio di Noè. Allah mandò il profeta Hud, che era della stessa tribù discendente di Sam, figlio di Noè, come loro ammonitore. Hud predicò agli Ad dicendo: «O popolo mio, adorate Allah, non avete altro Dio che Lui». Egli disse anche: «Costruite un edificio su ogni collina solo per futilità? E costruirete fortezze come se doveste vivervi in eterno?» Gli Ad si lasciarono abbagliare dalla propria forza e dal loro vigore e dissero: «Chi è superiore a noi nella forza? Chi potrebbe imporre un castigo?» Per moltissimi anni Hud predicò agli Ad ed essi risposero con le parole conservate nel Corano: «O Hud,
Tu non ci hai portato nessuna prova chiara e noi non lasceremo i nostri dei per quello che tu dici. Non ti crediamo. L'unica cosa che possiamo dire è che qualcuno dei nostri dei ti colpì con un malore. La gente di Noè e il popolo di Hud non credevano al loro profeta perché mangiavano e bevevano come loro. Temevano di essere fra i perdenti se l'avessero seguito ed obbedito. Non credevano nell'altra vita, solo in questa vita. Viviamo e moriamo e non saremo risuscitati. La gente di adesso, come di allora, perde tempo in cose futili, anche nella costruzione di edifici enormi. Si sentono immortali, come se dovessero vivere per sempre o il più a lungo possibile. Si illudono, ma tutto torna ad Allah. Durante la missione di Hud, che durò 50 anni, solo poche persone credettero in lui. Arrivò il momento del castigo. Allah trattenne l'acqua dal cielo e tormentò gli Ad con la siccità. La mancanza d'acqua fece morire il bestiame, i frutti e gli alberi, e gli Ad divennero debolissimi. La siccità durò 3 anni, ma gli Ad continuarono a non credere alla parola di Hud. Loro aspettavano la pioggia con ansia, ma il suo arrivo determinò la loro eliminazione. Una nuvola nera e gigante si posò sopra la loro città, ed essi furono molto contenti, credendo che la pioggia stesse finalmente arrivando. Invece, quella nuvola era carica di castigo divino che si abbatté su di loro. Arrivò un uragano che durò 8 giorni e 7 notti. Distrusse tutto. Era violento a tal punto che faceva sollevare in alto i corpi delle persone per poi fargli sbattere pesantemente a terra con tale forza che a loro si staccavano addirittura le teste. Alla fine dell'uragano, vento che durò 7 giorni, vennero sepolti gli Ad e la loro città completamente sotto la sabbia del deserto. Allah ha descritto questa scena nel Corano dicendo: strappava gli uomini come fossero tronchi di palme sradicate. Tutto distruggeva per ordine del suo Signore. Al mattino non c'erano che i resti delle loro case. Così compensiamo i malvagi. Hud e i fedeli che erano con lui furono salvati, come detto nel Corano. E quando calò su di loro l'ordine nostro, noi salvammo Hud e quei che in lui avevano creduto. Hud visse ancora 50 anni con i fedeli e morì all'età di 150 anni. Il profeta Salih apparve 150 anni dopo Hud. Negli anni 80 e 90, le ricerche archeologiche di studiosi e scienziati americani e inglesi nella zona dell'Ahqaf portarono alla scoperta della città di Irama nel deserto al sud di Oman. Nel 1984, uno dei scienziati scavò in quella zona tramite un robot fornito di radar capace di infiltrarsi sotto il suolo fino ad elevata profondità, e lì trovarono delle antiche strade che portano ad alcuni edifici, valli di antichi corsi di fiumi e laghi asciugati, e trovarono anche degli antichi manoscritti. All'inizio,
Non riuscirono a decifrare i manoscritti, ma dopo tante ricerche stabilirono che quelli erano i resti della civiltà dei Ad, che è stata nominata nel Corano nella Sura dell'Alba, e veniva chiamata Erama come la loro città. Questa civiltà risale a 3000 anni a.C., finché non svanì con il castigo di Allah che la fece spellere da una tempesta paranormale. Un compagno del sacro profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gli chiese: chi è il primo profeta arabo? Il profeta rispose: ci sono 4 profeti arabi: Hud, Salih, Yethro e il tuo profeta, inteso Muhammad. Hud era il primo profeta che parlò la lingua araba. Avete dimenticato, popolo dei Ad, quello che è successo al popolo di Noè? Non sarete dunque timorati? Allah vi ha mandato la benedizione su di voi, vi ha donato buona salute. Tutto quello che possedete è solo grazie a Lui. Dovete ringraziarlo e essergli riconoscenti.